Controlli, prevenzione e repressione. L'invito lanciato attraverso i social dai consiglieri comunali di Salerno, Pessolano, Celano e Mazzeo, riportato su un articolo pubblicato oggi dal quotidiano Il Mattino per incentivare e promuovere maggiore sicurezza nella movida salernitana, ha trovato conferma e pronta risposta da parte delle forze dell'ordine che in contemporanea le foto postate sui social che mettevano in luce auto in doppia file e denunciavano assenza di controlli e scarsa sicurezza, arrestavano uno spacciatore e fermavano un cittadino straniero che ubriaco molestava i passanti. Come si legge nel comunicato della Questura inoltrato questa mattina, proprio l'intensificazione del monitoraggio della zona centrale della città da parte delle pattuglie della sezione Falchi della Questura, intensificazione predisposta per contrastare il fenomeno dello spaccio di sostanze stupefacenti nella movida cittadina, ha consentito di fermare ed arrestare il 34enne salernitano, già noto alle forze dell'ordine, trovato in possesso di 21 dosi di cocaina. Inoltre i rafforzati servizi di controllo hanno consentito, sempre nella serata di sabato, agli agenti della Polizia di Stato di intervenire su corso Vittorio Emanuele a Salerno, rispondendo così alle segnalazioni al 112 di diversi cittadini, i quali mostravano preoccupazione per la presenza di uno straniero un evidente stato di alterazione che brandiva pericolosamente una bottiglia di birra. Con l'intento di sfuggire dalla Polizia lo stesso, un trentenne di origini marocchine, irregolare sul territorio e già colpito da una misura del questore di allontanarsi dall'Italia, si è anche scagliato contro gli operatori, colpendo uno di essi con una gomitata. Per lui è scattato l'arresto e sono state avviate le procedure per l'espulsione definitiva. Ed ora la Questura è al lavoro per capire come intensificare maggiormente i controlli e chiedere un ulteriore rafforzamento delle forze dell'ordine per garantire maggiore controllo alla città ed in modo particolare al centro e alla sua movida.